Ciao a tutti! Ma di che cosa hai paura? 25 anni fa la mia migliore amica mi ha detto che amava le donne Insieme oggi insegniamo alle mie figlie che l'amore è uno solo Volevo dire solo questo Che l'amore vale per tu L'amore è uguale per tu In natura l'omosessualità esiste in circa 1500 specie animali L'omofobia soltanto in una, l'uomo L'amore è uguale per tu La vera paura dell'omofobo è che sia l'omosessuale Basta con le discriminazioni, sta comofobia If love is love is the same for everyone No all'omofobia L'omofobia è un'avversione nei confronti delle persone sessuali E' proprio una paura ossessiva di scoprirsi un osessuale Direi basta Non importa se mia figlia amerà un'altra donna O se mia figlia amerà un altro uomo Diciamo no all'omofobia L'unico amore sbagliato è quello che non ti rende felice Siamo tutti terosessuali fino a prova contraria Stop all'omofobia Omofobia, ma dai, ancora L'omofobia non si combatte con l'eterofobia Stop all'omofobia, esiste solo un tipo d'amore Stop all'omofobia Ma basta con l'omofobia Fermiamo l'omofobia Fermiamo l'omofobia No all'omofobia